Si è scritto a parlare Marcello Passoni, prego. Grazie signor Presidente, grazie colleghi. Io penso che al di là della volontà che noi cerchiamo di interpretare dal collega Giacomini, l'argomento che ha portato in quest'Aula non è così tanto da sorridere, perché ci sono stati dei morti. Qualcuno l'ha citato, il Cermis che non c'è, o che è citato solo parzialmente. Quindi strumentalizzare da una parte e dall'altra questa cosa veramente dispiace, soprattutto dopo quello a cui abbiamo assistito la scorsa settimana. Un paese che ha voluto cambiare e probabilmente cambiare anche l'atteggiamento nei confronti dei suoi alleati, nei confronti di se stesso. Cioè una ripresa di un ruolo politico vero e non militare. Proprio rispetto a questo, gli atteggiamenti che ho sentito, le dichiarazioni che hai fatto anche tu, Eda, sono un po' fuori dal tempo, perché io capisco, e non devo essere qui a difendere la collega Giacomini, che ha degli intenti assolutamente sinceri e vanno rispettati per questo motivo, assolutamente, e non per questo viene svalutata la mozione che lei ha presentato, perché lei ci confronta con la realtà delle persone che sono in quest'Aula e quindi accetta, pur di conseguire un risultato minimale rispetto a quello che è la sua idea politica, ma comunque raccoglie un risultato, raccoglie il fatto che un'amministrazione, seppur però è simbolica questa cosa qui se vuoi, fa presente al commissario di governo, che è il prefetto in questo caso, dicendo: guarda che il territorio e la gente sono un po' preoccupati dell'uso che si fa dei mezzi che in quella base meno male arrivano, partono, eccetera. E credo che sia una preoccupazione che abbiamo tutti, perché il fatto che tu mi dica che sia presumibile che ci siano 50 ordigni è un dato di fatto, non è una presunzione, sono atti concreti che sappiamo tutti che ci sono. Quindi guarda, se c'è un'ipocrisia in tutta questa dimensione qua è proprio perché togliamo quella roba lì, ma quello vale per tutti, chi è contro e chi è a favore, è un'ipocrisia. Perché nessun paese vorrebbe avere a meno di 10 km di distanza da casa sua 10 ordigni nucleari, seppur custoditi, con tutta l'insicurezza che questo possa dare. Quindi è un'ipocrisia generale che ci prende qua in quest'Aula. Per cui, proprio per questo, cerchiamo di conseguire insieme questo risultato, a prescindere dalle posizioni politiche di ciascuno, perché questa non è una mozione contro gli Stati Uniti. Questa è una mozione per difendere l'Italia, di cui tanti si fanno, no? L'italianità, penso solo all'Italia che fine sta facendo, per dirne una, e non voglio provocare perché l'argomento è molto serio, è per questo che io chiedo serietà di argomentazioni su una mozione che aveva degli intenti sinceri, quello di protezione del proprio territorio, al di là della sua idealità che può essere più o meno anti-americana. Forse oggi lo è molto meno, perché forse è cambiato qualcosa in quel mondo, e dovrebbe essere di insegnamento alla politica, in tutta la politica, dalla destra alla sinistra in Italia, quell'evento. Bene signori, io vi invito e che tutti aderiscono alla votazione favorevolmente, senza steccati, perché è nel senso di protezione del nostro territorio, non contro l'America, l'uso corretto degli strumenti che con una convenzione internazionale loro usano sul nostro territorio, e quindi noi il nostro territorio dobbiamo anche proteggerlo da certi eventi che francamente bisogna sempre ricordare, perché quei 22 morti sono lì ad affermare. Grazie.